E' un'escalina qui è la testa E' un'escalina E' un'escalina qui Zali, zali, zali Zali, zali Neni, chi fa? Chi fa? Gole, gole, gole Gole, gole, gole Gole, gole Neni, chi fa? Zali, zali Zali, zali Bi, sali, zali Zali, zali Kichilla D väldigtきuro, äfk Senrud D yummy, zali, zali Zali, zali Bi, egy, Tansz yarda, avec E' un'altra cosa, e' un'altra cosa. Grazie. Grazie a tutti